La loggia aperta, quale era stata prevista dal Vasari, ben adeguata alle esigenze dell'esposizione di opere d'arte dal Granduca Francesco I, il quale, dopo averla dotata di finestre, aveva promosso l'arredo e la decorazione a fresco dei soffitti, cominciò a trasferirvi verso il 1580-81 gli esemplari più celebri di scultura classica presenti nelle collezioni di famiglia, ordinandoli in modo che si accordassero con le linee architettoniche degli ambienti e ritmandone l'elegante struttura. Statue di grandi dimensioni andarono così a collocarsi in due teorie omogenee lungo il lato delle finestre e lungo le pareti interne, in corrispondenza dei sodi della loggia vasariana, mentre i più piccoli busti furono posti con coerenza visiva a scandire il ritmo tripartito delle campate in corrispondenza delle più esili colonne, coi busti degli imperatori romani sul lato porte e quelli delle loro consorti affrontati sul lato finestra. Questa straordinaria esposizione di scultura, che all'epoca includeva anche capolavori di epoche diverse, poi trasferiti in altri musei, dall'Etrusca Chimera d'Arezzo al Bacco di Michelangelo, fornì il contesto più degno per la celebrazione della stirpe medicea, presente nei grandi ritratti dipinti, posti in alto sopra ciascuna statua. E i ritratti medicei fecero da illustre contrappunto quelli degli uomini e donne illustri di ogni tempo e paese, che corrono in una teoria continua alla sommità delle pareti, la cosiddetta serie gioviana, il cui nucleo più antico era stato dipinto su commissione di Cosimo I da Cristofano dell'Altissimo, copiando gli esemplari della famosa collezione che l'umanista Paolo Giovio aveva radunato nella sua villa di Como. Veduta dalla galleria o corridoio di Levante dopo il restauro del 1996. La nascita degli Uffizi. Il Palazzo degli Uffizi nacque dunque come una struttura di servizio di evidente carattere pubblico, qualificata come tale nella stessa denominazione di uffici, cioè uffici. Qui verso il 1580 il Granduca Francesco I, 1541-87, cominciò a trasferire prima nella galleria di Levante dell'ultimo piano, quindi nel vano appositamente allestito della tribuna, gruppi di oggetti scelti tra i più cospicui delle immense raccolte di famiglia, dando così inizio alla storia del nostro museo. Con le realizzazioni museali degli Uffizi, Francesco raggiunse un obiettivo di grande significato culturale, oltre che di proficua sistemazione collezionistica, promuovendo nel contempo la propria immagine e il proprio prestigio dinastico in un raggio di risonanza internazionale. Il successo ottenuto fu tale, con legittimo orgoglio non si perdeva occasione di mostrare il museo nei più solenni momenti di ufficialità, che anche in seguito si continuò a trasferire nella fabbrica vasariana, via via sottraendola alle residenze private e alla guardia